Mi sarebbe piaciuto fare un concerto non per celebrare il confine, ma per decelebrarlo. Andrà tutto bene, andrà tutto bene, tu devi solo metterti a camminare, raggiungere la cima di montagne nuove. E vedrai che andrà bene, andrà tutto bene, tu devi solo smetterla di gridare e raccontare il mondo con parole nuove, supplicando chi viene dal mare, di tracciare di nuovo il confine che è il bene di rimanere. Like a soldier long standing under fire, any change comes as they leave. Let the giver's name remain unsproken Grazie ricordo a tutti! Davvero! È una magia! Per questo festival è meraviglioso, io per un'ora più bella che diamo la sorpresa di questi luoghi incredibili. Non ti fai dare, sai quando ti dico che va tutto bene così E perdonami, sono forte sì 2ui, 3, 2, 3, 4, 4, 5, 5, 5, 6, 6, 7, 8! Va-Noah! Ciao! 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 Grazie a tutti Grazie, grazie per il No Borders, il No Borders, dovremmo gridarlo sempre! Grazie